La voce dice no, saliva la saliva, la salita lungo un vendio la carne, fovo fluiva infuso di tè, tè, rosso orchidea e re blu, nata mimosa dei capezzoli, aromi e succhi sono i nomi, ondose su e giù per le seti, le vie orientali delle brocche, ora del tuo charme versami, a ore un che d'amore in more, umori sono tremori di neuroni, così sulla via della seta vado e del tè la voce dice no, ara torro vango divino contadino, così chino vago e lento rumore a bordo drago foglie le bocche.